Dalla fantastica serie di Stranger Things, interpreta Joyce Byers. L'applauso! Una volta per dire sì, due volte per no. Lo fai per me, tesoro. Poi... Oh, bravo, bravo. Amore, io devo sapere... Sei vivo, Will. Sei al sicuro, Will. Devo sapere dove trovarti, tesoro. Dove... Dove sei, Will? Puoi dirmi dove sei? Puoi... Ti prego, amore. Devo ritrovarti. Dimmi cosa fare. Ti prego. Tui... Tui... Applauso spontaneo a Comics sul serio. Grazie.